Buonasera a tutti, ben ritrovati qui con me sul canale appunto di Hildegarda per una diretta sulle Sibille. Vediamo un pochino cosa ci riserva questa serata, quante persone saremo e penso che faremo i mazzettini questa sera. Vediamo un po'. Chi viene a trovarmi? Bene, siete già 4. Ciao Marietto, buonasera. Anna F, buonasera. Tiziana, buonasera. Come state? Tutto bene? Grazie Anna, un abbraccio anche a te. Ciao Angela. Ciao Mary. Ciao Tiziana, buonasera. Allora, com'è andata questa ultima settimana, anche se ci siamo sentiti venerdì? Buonasera a tutti. Grazie Tonia, buonasera. E Valeria, buonasera anche a te. Bene, allora questa sera direi di fare di nuovo i mazzetti, così da poter rispondere a tutti, anche alle altre amicizie e agli altri amici del canale che dovessero raggiungerci nei prossimi giorni. Però lascio aperto il sondaggio, ditemi voi su che argomento volete indagare o trattare, così che vi faccio contenti e vediamo un pochino di cosa occuparci questa sera. Scrivetemi pure nella chat, non sto a dirvi di chiamarmi perché stasera facciamo appunto i mazzetti e dunque così potrete scegliere tutti quanti. Allora vi ricordo nel frattempo, beh, è sempre un'ottima domanda Tiziana, nuovo amore o ritorno? Effettivamente è sempre ottimo. Diciamo che è in ballottaggio con qualcos'altro, spero che qualcun altro dia un'altra idea, altrimenti comunque possiamo fare questo. Allora, intanto che aspettiamo appunto qualche altro suggerimento, vi invito, se ancora non l'avete fatto, mi raccomando, di iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano, oltre che al mio ovviamente, a noi fa sempre piacere il vostro sostegno e la vostra compagnia. Ok, allora, Acquario suggerisce se arriva una chiamata di lavoro. Buonasera Sara. Beh, sono due argomenti completamente diversi, possiamo vedere di trattare, ecco, siamo su 3 domande, 2 parlano di lavoro, mi sa che per l'amore, Tiziana, vedremo la prossima settimana, oppure venerdì magari mi puoi fare una domanda quando ci sarà la nuova diretta. Allora, vediamo un pochettino, ecco, vediamo tutti lavoro, Bene, allora siamo addirittura a 4 richieste di lavoro. Ok, allora l'argomento della serata è sancito, si parlerà di lavoro. Buonasera Giuseppe. Benissimo, allora facciamo così. Per dare più possibilità anche interpretative, ecco, farei 7 mazzetti. 7 mazzetti da 3 carte, così da avere una risposta non eccessivamente lunga, però qualche indizio, insomma, e più opzioni. Mi raccomando, vi ricordo sempre che potete scegliere più di un mazzetto. Ciao Laura, più di un mazzetto. Giuseppe non mi ricordo se l'ho salutato, però lo risaluto meglio un eccesso di zelo che una carenza. Allora, tornando alla lettura, vi consiglio di scegliere sempre, vabbè, di sicuro un mazzetto, questo è chiaro,
ma se trovate una forma di attrazione, chiamiamola così, ciao Giulia, anche per qualche altro mazzetto, cioè se sentite di essere indecisi o scelgo quello o quello là, sceglieteli tutti e due, possibilmente tutti e due hanno un messaggio per voi, dunque si tratterà poi di mettere insieme i messaggi che riceviamo. Bene, allora ci concentriamo sul lavoro, vediamo se il lavoro è quello giusto per noi o cosa ci possiamo aspettare. Magari qualcuno sta cercando un lavoro e in questo caso la domanda è: sto cercando nella direzione giusta? Ok? Così vediamo di individuare un pochino. Allora, il taglio, anche se tanto divideremo i mazzetti, dunque, però è positivo, io do sempre uno sguardo, bene, costanza e viaggio, questo abbiamo messo così, questo così, via. Allora, 1, 2, 3, 5, 6 e 7. Vabbè, poi li adeguo dopo, tanto 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Benissimo, allora 1, 2, 3, 4, 5, vediamo di spostare un po', 6 e 7. Benissimo, allora chiamiamo in soccorso il mio bel sacchettino. Di cristalli di cui non conosco minimamente il nome, ma che mi piacciono tantissimo e con i quali lavoro con i chakra. 2 a caso, mi sto mettendo così, 3, 4, 5, 6 e 7. Bene, così abbiamo anche una serie di colori un po' diversi. D'accordo, ripeto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Le pietre sono scelte assolutamente a caso, dunque lasciatevi attirare dal mazzetto che vi ispira di più, vi lascio un pochino per vedere quale vi attira e poi cominciamo. Ripeto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anche più di uno, non ci sono limiti. D'accordo, cominciamo. Primo mazzetto. Allora, alla domanda, il lavoro è quello giusto per me? Oppure comunque se arriva un nuovo lavoro, oppure comunque quello che è nel vostro cuore legato al lavoro, io direi assolutamente sì. Allora, ciao Grazia, ciao Perla, ciao Scudo, ciao Zameina. Buonasera a tutti e grazie sempre di essere qui, mi fa molto piacere. Allora, riprendiamo. 1. Militare, omaggio preziosi, denaro, assolutamente sì, però vi viene chiesto intraprendenza, dovete essere più sicuri di voi stessi, dovete farvi avanti e raccogliere le occasioni, non lasciate le occasioni che vi si propongono senza coglierle, perché probabilmente potreste trascurare un'occasione d'oro. In questo caso assolutamente, se vi farete coraggio e se vi farete avanti, avrete modo di raccogliere grandi soddisfazioni. Mirate in alto perché è un momento molto buono per voi. Queste carte sicuramente confermano che siete sulla buona strada, anzi dovete osare anche un po' di più, osate un pochettino di più.
Mazzetto numero 2. Allora, in questo mazzetto vediamo come è stato fatto un colloquio per il quale siamo in attesa di un esito. Questo esito, che sembra non arrivare mai, ci mette anche un pochettino a disagio, perché probabilmente ci mette un po' in crisi se siamo stati bravi, all'altezza, se saremo selezionati, se non saremo selezionati. Ma devo dire che questa attesa e questa ansia è accresciuta maggiormente dal fatto che in fondo il colloquio, se voi ci ripensate, era stato più che positivo. Dunque questa attesa vi crea un pochettino di disagio, però è evidente che l'esito sarà favorevole e dunque siete sì sulla buona strada, anche se siete in attesa. L'esito sarà favorevole e sicuramente, dandovi da fare, troverete come mettervi in evidenza e come raccogliere dei buoni risultati. Dunque, per quanto riguarda la questione lavorativa, in questo caso la pazienza e l'attesa vi premieranno, anche se vi portano un po' di disagio, ok? Però sicuramente il colloquio è stato positivo, voi anche lo sapete se ci ripensate, e vedrete che la cosa andrà in porto. È possibile che probabilmente la mansione che vi daranno non sarà esattamente come ve l'avevano descritta e non sarà esattamente esaltantissima, però saprete distinguervi, saprete farvi notare e portare a casa dei buoni risultati. Bene, vediamo il mazzetto 3. Allora, anche questo mazzetto è molto positivo per il lavoro. Quanti avessero scelto questo mazzetto sono sicuramente in una situazione in cui sono consapevoli del loro valore e delle loro capacità, hanno acquisito già un certo grado di esperienza e hanno anche una capacità di conquistare con la loro dialettica qualsiasi pubblico o ascoltatore. Dunque è possibile che questo lavoro parli anche di pubbliche relazioni, oppure che abbia a che fare col pubblico, o sia un lavoro di insegnamento, o comunque un lavoro che vi mette nella condizione di mostrare i vostri talenti e mostrarli anche a più persone, per le quali insomma no, alle quali sicuramente farete un'ottima impressione. Può anche voler dire che è possibile che andrete a collaborare con qualcuno che ha un forte carisma, qualcuno molto preparato tra l'altro, che sa il fatto suo e che nell'ambito della vostra attività o del lavoro per il quale intendete muovervi, sicuramente un collaboratore o un superiore anche veramente in gamba. Dunque per quanto riguarda le questioni lavorative, anche questo è un ottimo mazzetto, anzi in particolare mette proprio in risalto la vostra realizzazione in modo favorevole, molto positivo. Ok? Vediamo il mazzetto numero 4. Allora, già qui cambia l'atmosfera e cambia la situazione. Allora, è un periodo molto contrastante e contrastato, sicuramente siete in un momento di difficoltà, oppure sul lavoro o riguardo al lavoro sono state dette più cose, alcune magari meno piacevoli, alcune nemmeno troppo vere, e che comunque hanno appesantito la situazione, l'atmosfera.
probabilmente verrete o chiamati o richiamati, ma richiamati non nel senso negativo di rimproverati, ma nel senso di ricontattati, oppure purtroppo durante un colloquio o durante un incontro riceverete una brutta notizia. Dunque, forse o il lavoro che avete in questo momento non è adatto a voi, oppure conoscerà comunque una crisi o probabilmente diciamo che dovrete cominciare a guardarvi intorno e cercare altro. Comunque l'aria si è fatta tesa e già un po' lo percepite, probabilmente se gli amici che hanno scelto questo mazzetto, se ci riflettono un po' su, si rendono conto che già un po' che le cose sono cambiate e che non c'è più grande stabilità e dunque è possibile che sia necessario appunto guardarsi un pochino intorno, perché è possibile appunto che insomma la cosa non vada più, non vada più e che ecco, ci sia proprio un abbattimento anche in questo senso, ma comunque è bene che sarebbe meglio cambiare aria. Vediamo il mazzetto numero 5. Allora, dottore, nemico pensiero. Allora, potrebbe voler dire, anche preso alla lettera, che vi interessi il campo medico, scientifico o che comunque il tipo di attività per la quale vi state chiedendo se valga la pena investire o magari siete già impiegati in qualcosa in questo senso, dove probabilmente dovete occuparvi degli affari di qualcuno o seguire gli interessi di qualcuno, oppure veramente magari lavorate in ambito medico, se vogliamo leggerlo alla lettera. Comunque nel vostro lavoro amate prendervi cura del vostro lavoro, siete sicuramente delle persone che si impegnano in modo genuino in quello che fanno, ma c'è una figura che cerca di danneggiarvi, è qualcuno che non è esattamente sincero con voi nei vostri confronti, potrebbe essere un doppiogiocchista o come potrebbe essere una persona che anche apertamente vi fa capire di non essere esattamente d'accordo con voi o in linea con voi. Dunque è possibile che ci sia bisogno appunto di valutare bene, di riflettere bene, di prendere delle decisioni, anche perché la situazione non è detto che sia per forza qualcuno, può anche essere che proprio qualche circostanza esterna renda difficile il vostro lavoro in questo momento o che sia arrivato qualche impedimento, qualche cosa che non avevate ben valutato, dunque è arrivata un po' così all'improvviso e sia necessario appunto fare appello alla propria razionalità, alle proprie risorse e trovare una soluzione, qualcosa insomma che possa migliorare la situazione in cui siete. Può anche volervi suggerire di prendervi cura del vostro lavoro meglio di quello che avete fatto finora, oppure ancora insomma di trovare appunto delle soluzioni, delle risposte, delle iniziative per migliorare appunto la situazione. Insomma, la dovete sanare un po'. Non è scusate, una piccola stesa, non è un mazzetto che dica di abbandonare le cose, non suggerisce questo, suggerisce invece di sanarle. Dunque, in questo caso siete probabilmente ancora nel posto giusto, ma è possibile che la situazione in questo momento non sia delle migliori. Dunque, ok, non si deve abbandonare la barca, si devono trovare delle soluzioni. Ok? Vediamo un pochettino adesso il mazzetto numero 6 con questa bella pietra verde. Allora, no, in realtà vanno aperte così, ecco. Allora,
Questa piccola stesa suggerisce di fare attenzione, non fare colpi di testa, non fare imprudenze. Dovete fare attenzione anche alle proposte che vi vengono fatte in questo periodo. È possibile che non siano esattamente tutte lecite o non siano esattamente tutte corrette. Dunque valutate bene, perché probabilmente vi può venire proposta in un modo più allettante rispetto a quello che poi risulterà essere in realtà. È possibile che non vi venga detto veramente tutto o che appunto vi vengano mostrati solo i lati positivi di una certa cosa e non i lati più negativi che vi vengono magari taciuti, e per diciamo neanche leggerezza, ma per ingenuità è possibile appunto che non valutiate bene i rischi. Dunque vi chiede questa stesa di chiedere consiglio. Se siete nel dubbio o se una cosa vi sembra troppo bella per essere vera, o se vi sembra anche che la mettano giù troppo facile, chiedete a qualcuno che abbia una maggiore esperienza, qualcuno di cui vi fidate e che possibilmente per il ruolo che ricopre o per i risultati favorevoli che ha ottenuto nella sua vita possa dunque darvi veramente dei saggi consigli che siano anche affidabili, ok? Dunque attenzione, fate cautela, cioè usate la massima cautela nelle vostre scelte. Un'altra cosa è possibile appunto che qualcuno intorno a voi, se avete dei collaboratori, potrebbero essere magari non proprio completamente affidabili. È possibile, e mi dispiacerebbe moltissimo che poi doveste magari scoprire veramente questo, che qualcuno che invece è con voi da molto tempo, che collabora con voi da molto tempo, stia facendo un po' il doppio gioco, oppure addirittura che senza avvisarvi in qualche modo stia cercando delle alternative e potrebbe insomma lasciarvi su due piedi. Dunque attenzione nel caso in cui foste voi i datori di lavoro, perché è possibile appunto che stiate sottovalutando qualcuno o che non lo magari perché per eccessiva fiducia non vi rendiate conto che magari andrebbe invece controllato meglio tutto. E per quanto riguarda invece una persona che invece si chiede se il lavoro che sta facendo sia quello giusto, beh, nì. Ci sono degli aspetti che vi vengono taciuti, ok? Dunque è possibile insomma che sia un pochettino il caso di valutare meglio. Vediamo l'ultimo mazzetto, il mazzetto numero 7. Allora, in questo caso, anche in questo caso la stesa è favorevole, abbiamo un lavoro che comunque conosciamo, un lavoro che ci mette a nostro agio, anche se c'è qualche piccola preoccupazione riguardo a come veramente andrà, perché ci sono degli aspetti di questa attività, di questo lavoro, che sono ancora in embrione, in fase di progettazione. E dunque, sebbene appunto sia un qualcosa che accarezziamo da tempo e che ci è molto familiare, che conosciamo molto bene, qualche aspetto va rafforzato un pochino perché è un po' un aspetto nuovo. Dunque, se la domanda è seppur nel mio lavoro io devo implementare o migliorare qualche altra area o muovermi in qualche nuovo settore sempre nell'ambito della mia attività, la risposta è sì, progettate pure, fatevi pure avanti perché se valuterete bene tutti gli aspetti che
che fanno parte appunto di questo progetto, e se farete attenzione insomma a tutto, pensando soprattutto al futuro, calcolando bene tutte le mosse, sicuramente andrete a raccogliere delle consolazioni. Anzi, di più, la stesa suggerisce di darvi proprio di entrare in azione, perché le idee sono molte, sono positive e sono anche piuttosto chiare. Probabilmente vi siete anche consultati con qualche amico, oppure addirittura qualche persona cara sta condividendo questo progetto con voi, e è tempo proprio di agire, perché le circostanze sono favorevoli, è stato steso tutto in modo molto chiaro, anche se ripeto, qualche dubbio resta, perché probabilmente è qualcosa di nuovo per voi, qualcosa che avete ideato ma della quale non avete una diretta esperienza, un'esperienza che andate a fare, a costruire nel tempo, sebbene appunto, ripeto, è un ambito che voi conoscete molto bene, perché avete un'esperienza in quel settore, ma è come se ci fosse una nuova branca, no, di questo settore che vi appartiene, un nuovo filone per il quale state già accarezzando l'idea di aprirvi insomma a questa possibilità, e la stessa comunque è positiva. Bene. Ci sono state una serie di risposte variegate, e soltanto, scusate, ma ormai vi parlo io, soltanto in uno o due casi diciamo che c'era un grande attenti, però negli altri casi devo dire che quasi tutti hanno le idee abbastanza chiare, alcuni dipendono da una decisione di altri, altri invece devono prendere l'iniziativa. Dunque devo dire che spero di aver dato a tutti una risposta. Ripeto a tutti quelli che dovessero collegarsi solo adesso, comunque potete scegliere più di un mazzetto, magari dargli anche un ordine di importanza, così da avere una lettura ancora più completa. Io comunque vi rinnovo come sempre faccio l'invito a iscrivervi al canale del Marietto Veneziano, al canale YouTube del Marietto Veneziano, a iscrivervi al mio canale, sempre qui su YouTube, che è quello da cui state guardando questa diretta. Raggiungeteci anche nei gruppi Facebook, dove il Marietto e io scriviamo e comunque interagiamo con voi quotidianamente, e sul gruppo YouTube, dove ogni lunedì dalle 20:30 alle 21:30 ci incontriamo per delle serate di studio esoterico. Dunque vi aspettiamo come sempre. Io comunque sarò qua anche venerdì però con le domande, perciò chi in ordine di arrivo, mi raccomando, siate puntuali se volete che io risponda a una vostra domanda. Grazie ancora per essere stati qui, e ci rivediamo venerdì per la diretta e nei gruppi ogni giorno. Grazie a tutti e un caro abbraccio a tutti quanti. Buona serata a tutti, a presto.